Una terra promessa, un mondo diverso dove crescere Non ho mai un altro mandato per Ursula von der Leyen Salvini la mette in modo che questa cosa gli vada sul naso Ci vuole una certa precisione Facciamo insieme i golli in Europa Iscrivete il nome Vannacci sulla scheda E al vostro segnale scateneremo l'inferno Sulla scheda semplicemente Giorgia L'Europa deve lavorare per avere una sua difesa Stop alla corsa al riarmo, stop alle guerre Macron hai voglia di andare in guerra? Mettiti il casco, mettiti il corpetto e vai in Ucraina ma non rompere Il nostro obiettivo è che il movimento pacifista torni ad esistere nel nostro paese Non vogliamo ovviamente la carne sintetica Non vogliamo l'industria della chimica sostenuta dalla cosiddetta PAC Che PAC! Bene che sappiate che nella coltivazione delle fragoli italiane Nell'80% dei casi viene irrorata la cloropicrina Guardate che ti ho portato, il cibo del futuro Oh ma che è questa schifezza? Sono qua per il popolo, sono qua per rappresentare chi non ha voce Stai zitto, stai zitto e vai a Pratola, vattene a Pratola Questa è la nostra, è la piazza che vuole un'Europa basata sulla giustizia sociale, sul lavoro dignitoso Chi vota Forza Italia, forza per brezza Comincia la distribuzione non dei panni e dei pesci ma delle bustine di cannabino No, like, no La canna fa bene, no? Fai l'amore non farti le canne Fai l'amore non farti le canne Sette, otto, nove, dieci Questi i tempi di questa democrazia Oh, se perdo il referendum mi dimetto No, guardi, forse non ci stiamo capendo Io arrivo alla fine dei miei cinque anni e lì chiedono agli italiani di essere giudicata Verande, soppalchi, gradini, grondaie Si corona il sogno di Silvio Berlusconi Ci sarà un processo giusto Volete davvero abbattere le liste d'attesa che si stanno allungando? Votate la nostra legge Un miliardo per fare l'hot spot elettorale Presidente De Luca, la strozza della melona, come sta? Chiamate a decidere su un croceria decisivo della storia No, no, no